classe fai? La terza. A De Amicis? Se De Amicis, alla De Amicis. Un omaggio al meraviglioso film di Lina Wertmüller, tratto dal libro di Marcello D'Orta, è stato riproposto in versione teatrale domenica 12 novembre al Teatro delle Arti di Salerno dalla Compagnia dell'Arte. Io speriamo che me la cavo, ispirato ad una vicenda autobiografica di un insegnante, interpretato da Antonello Ronga, che ne firma anche la regia, che arriva per sbaglio in una scuola e si affeziona ad una situazione abbastanza fatiscente, umanamente degradata e da un punto di vista culturale bloccata in un retaggio violento, camorristico, risulta quanto mai attuale. Il regista, infatti, che ben ha ricoperto il ruolo che fu di Paolo Villaggio, insieme con i suoi piccoli attori alunni, è riuscito a trasferire lo scenario dove si svolgono i fatti ad oggi. E così la passione per Maradona, che nel film era più volte ripetuta, diventa la passione per una squadra e per il terzo scudetto appena conquistato. La trama resta comunque la stessa, con il maestro che cerca di rimanere all'interno di questo meccanismo per cercare di scioglierlo un po' per volta, per cambiarlo e per dare un futuro migliore a questi ragazzi che oggi, come allora, vivono il disagio di crescere in certe piccole realtà ancora vittime di un sistema malavitoso che non si riesce a debellare. Buona la prova di tutti i giovanissimi attori, a partire da Aurora Ronga, la più grande tra tutti di loro, che ha ricoperto il ruolo della giovane ragazza che aiuta nelle faccende domestiche il maestro. Un plauso va anche agli altri tre attori protagonisti, Valentina Tortora, Mauro Collina e Teresa Di Florio. Ciò facite o non ciò facite, sta baronna seringa, sta povera Dio, o aspettammo camoro, brutta sfaccimba che pezza. Perché la scuola è schifo, ma voi no. Il mondo scopperà, le stelle scopperanno, il cielo scopperà. Corsano si farà in mille pezzi, i buoni rideranno, i cattivi piangeranno, quelli del purgatorio un po' ridono, un po' piangono, i bambini del limbo diventeranno farfalle e io speriamo che me la cavo. I think to myself, what a wonderful world.